Giulio, non ti appoggiare sulle casse, andiamo Non di mi là, appoggio sulle casse perché perché sono laccate nere e quindi poi ci puoi lasciare le ditate. Allora, cari amici followers, vi voglio dare un'informazione di servizio che non c'entra niente col canale. Stai fermo. Si vede da questa inquadratura e dal fatto che in questo momento siamo a novembre inoltrato che io sono caloroso e tu sei freddoloso, perché io sto in camicia Sì. e tu stai col pulloverino come se fosse febbraio, come se fosse febbraio. giusto? Ma c'è un motivo, eh? Ah, va bene. Non vi voglio tediare sul No, motivo no, per no, cui no. sono infreddolito. Ma comunque, Allora, Rotel DX3 sì. che ha un nuovo fattore di forma per la Rotel che inaugura insieme con l'amplificatore integrato DX5 questa forma compatta da poco più di 20 cm. Una piastrella 20-20, come quelle che si usavano fino a un po' di tempo Un fa. po' più costosa. Un po' più costosa. La piastrella è anche un po' più spessa. Bene. Carino però, è elegante. Sì. Mi piace poi questa zigrinatura della manopola del volume che fa pandan a 45 gradi con la zigrinatura del dissipatore di calore. Tutto un raffinato gioco che state vedendo in overlay. Bravo, frutto di una penna italiana, perché Rotel ha preso un veneto per fargli il design dei prodotti nuovi, e chi lo sa che la nuova line-up di amplificatori tra chissà quanto non avrà questo tipo di forme che sono comunque grazioso, sì. molto molto grazioso. Allora, subscribe, campanella, www.audio2g.it o .com, seguiteci, a tra poco, ciao! Ciao! Dunque, quindi questo è un amplificatore per cuffia. Per questo noi teniamo le Kaya S12, perché io su quello non mi ci posso non ci puoi appoggiare. Invece su qualsiasi altra cosa mi ci appoggio. Allora, amplificatore per cuffia e DAC, che è un po', caro Giulio, la tendenza di alcuni costruttori. Abbiamo provato anche lo Yamaha, te lo Anche lo ricorderai? Yamaha, sì, quello carino con i trasformatori che uscivano di fuori. Molto bello dal punto di vista estetico, ma anche dal punto di vista delle prestazioni, e anche questa volta dobbiamo dire che questo è un bel prodotto che ha la particolarità di possedere un amplificatore per cuffia interno estremamente potente che sfiora, anzi supera i 2 watt con l'uscita bilanciata. Perché? Chiedimi perché? Perché? Perché questo c'ha, cambiando camera, uscita bilanciata 4,4 o sbilanciata 6,3 sul pannello frontale per cuffia. Torno comunque per un attimo sul fattore di forma, perché è abbastanza evidente che oramai è diventata una sorta di standard, cioè come se si fosse stabilito che il formato solito, diciamo quello pieno, 43, non piace più. O quantomeno è affiancato in maniera oramai codificata da questo mezzo formato che poi non è la metà di 43, ma è un po' più corto, perché questo è un 19 qualcosa, poco meno di 20, e sono tanti i prodotti. Io appena l'ho visto, l'associazione è stata con i vari WIM. Certo. Questo appartiene a una categoria superiore, ha delle funzionalità differenti, però comunque quest'idea di questi prodotti sta sempre più prendendo piede. Esatto. E comodi, scomodi, non lo so, io forse sono troppo legato per consuetudine alla dimensione del 43 per poter trovare una giustificazione a questi apparecchi, però mi immagino che in un salotto di un insomma non audiofilo duro e puro questo tipo di formato possa essere un bonus, perché è facilmente inseribile. Ma anche se ci pensi, nel settore high-end ci sono tante aziende che non stanno più facendo il 43 ma fanno il 32, 33, insomma si sta cominciando a erodere questa consuetudine per cui una macchina hi-fi deve essere per forza 43 e voi non potete vederlo, ma abbiamo sopra al Copland, che sta qui davanti a noi, uno streamer veramente high-end che è un po' più stretto del 43. Così, esatto. Chissà perché. Vabbè. Comunque, torniamo a noi. Allora, che cosa sa fare questo prodotto? Allora, e che cosa non sa fare?
Allora, cosa sa fare? Dico cosa sa fare così poi uno per così, e sottrazione. io dico cosa non sa fare. Va bene. Allora, questo è un DAC preamplificatore, amplificatore per cuffia, che ha la possibilità di controllo del volume nel caso lo si utilizzi come amplificatore per cuffia, mentre demanda allo streamer a cui viene collegato il controllo del volume nel caso sia utilizzato come DAC. Ok? Implicitamente tu hai detto che lo devi eventualmente collegare ad uno streamer, quindi ci siamo fondamentalmente già detti che non ha funzionalità di streaming, No, quindi bravissimo. non ha una porta di rete, non ha una connessione wifi, non ha una porta Ethernet, ha però, per la gioia dei cultori di questo tipo di collegamento, una connettività Bluetooth. Esatto. Quindi con lo smart device ti puoi collegare a questo apparecchio e inviargli in modalità wireless il file che vuoi far suonare. Esatto, e questo ti rende molto felice. Ma questo non mi fa stare nella pelle dalla Non ti fa stare nella pelle, Assolutamente. benissimo. Noi però, siccome non ci vogliamo sollassare troppo con il Bluetooth, sebbene ci piacerebbe, lo abbiamo collegato in USB, Esatto. classico USB, a uno dei nostri PC audio, segnatamente quello che sta lì sotto. Esatto. Quindi ovviamente abbiamo usato uscite XLR perché? Perché questo ha configurazione completamente bilanciata attraverso il famoso chip ESS 9038 Pro, che è diverso dal 9038 Q2M che viene utilizzato nelle macchine più economiche. Il Q2M è molto più piccolo ed è stereofonico. Il 9038 Pro, 9039 Pro, l'ultima emanazione che però è praticamente uguale, ha all'interno 8 DAC separati e viene utilizzato anche per applicazioni audio-video di alto livello, dove serve un 5.1, 7.1 DAC interni per fare i canali dell'home theater. Ok? Yeah. In questo caso, quindi, che ci fanno i signori della Rotel con 8 canali? Doppio differenziale. Doppio differenziale 4.4, giusto? Dal punto di vista della compatibilità lato software, è stato riconosciuto da Roon immediatamente. Ciò significa che utilizzando Roon potete utilizzare il comando del volume pilotato da Roon. Esatto. Quindi muovendo lo slider su Roon, il comando del volume si muove. Non si muove la manopolona perché non è motorizzata, giusto? Bravo, e non c'è evidenza sul display perché c'è evidenza solamente su Roon. Ok? E lato interfaccia utente c'è il volume, evidentemente, come potete ben vedere, poi c'è un power on e off e poi qua sotto c'è un piccolo selettore, lo state vedendo in overlay adesso, del livello del guadagno per la cuffia. Esatto, e che ovviamente serve per interfacciare al meglio le cuffie, perché una cuffia da 32 ohm non la metto nel livello più alto perché gli oltre 2 watt che eroga in bilanciato assolutamente non servono e anzi rovinerebbero gli altoparlanti. Certamente. Il livello del guadagno è su 3 posizioni, low, medium e high. Esatto. 2 connessioni cuffia. Uno splendido telecomando, devo dire molto bello, molto pesante, molto sciccoso, fatto molto bene, sciccoso, che ha questo forellino che premi come se fosse una SIM, per estrarre una SIM, e viene fuori il comparto delle batterie. Esatto, il comparto delle batterie, come parli bene. Il display ha una serie di indicazioni. Nello stato attuale, che state vedendo in overlay, c'è scritto fixed, perché stiamo andando a volume fisso, visto che il volume nel caso è demandato all'amplificatore che sta qui sotto e a Roon, laddove invece venisse utilizzato come preamplificatore, quindi immaginiamocelo collegato ad un finale, ad una coppia di diffusori attivi, ci sarebbe il livello del volume segnato. Poi c'è un'indicazione dell'ingresso selezionato, in questo caso PC USB, e poi ci sono delle informazioni sulla natura della traccia che sta suonando, quindi DSD piuttosto che PCM, le caratteristiche tecniche della traccia fondamentalmente. E poi c'è un menu di setup, SDANG. Questo menu di setup permette di selezionare la sorgente, quindi di escluderla o includerla,
e di regolare il livello singolarmente per sorgente. Questo è molto comodo perché ovviamente se hai sorgenti con livelli diversi, tu qui puoi regolare, quindi quando fai lo switch tra una sorgente e l'altra il livello rimane più o meno lo stesso. Puoi rinominare la sorgente, esattamente, che è comodo, e puoi escludere la sorgente che non stai utilizzando. Per esempio Bluetooth si può spegnere, spegnendolo si spegne l'interfaccia, quindi vuol dire che dal punto di vista del disturbo eventuale, e questo lo si fa anche forse soprattutto per il mercato giapponese, perché i giapponesi queste cose non le vogliono e vogliono che vengano spente se non in uso, e io non gli so dare persone sempre molto sagge. Molto sagge. Gli devo dire che è un menù abbastanza semplice. Tra l'altro, Giulio, c'è una cosa che sicuramente farà piacere a te. Che è in italiano? Che in italiano, vabbè, no, che non ci sono i filtri selezionabili. Ecco, questo ti stavo per chiedere, non ci sono i filtri selezionabili, cioè a dispetto del fatto che stiamo utilizzando un ESS, che normalmente mette a disposizione una pletora di filtri, l'uscita qui... Questo non ce l'ha e quindi ti farà sicuramente contento. Beh, insomma, è giusto? Uno scarico di ansia che... a me fa piacere. Fa piacere. Benissimo, allora io direi che possiamo andare allo sventramento, abbiamo detto tutto. Direi sì. Che ti manca? Niente, non vedo l'ora di aprirlo, anche perché, Giulio, la Rotel è la prima volta che fa elettroniche così piccole e quindi sono molto curioso di vedere dentro come hanno sistemato i pezzettini. Ciao! A dopo! Concentriamoci subito su questo trasformatorino. Questo non è un'alimentazione switching, ma bensì un'alimentazione normale, quindi un trasformatore a lamelle che serve per lo stand-by. Ok, eccolo qui. Avvolgimento della 220, avvolgimento probabilmente sarà un 12 volt. Questo invece è il trasformatore custom made della Rotel, che alimenta, secondo me, solo i circuiti audio, perché questo è troppo grande per fare solo lo stand-by e probabilmente farà anche tutta la parte digitale. Parte digitale che serve per alimentare questo ARM. Cos'è questo ARM, caro Giulio? Beh, questa credo che sia un controller grande e grosso sul quale è installato sostanzialmente tutto il sistema operativo della macchina. Infatti c'è scritto Dijkstra, perché questi probabilmente sicuramente li preprogrammano prima e poi dopo li montano sulle macchine. E questa invece è una memoria. Secondo me fa probabilmente la FIFO, perché è troppo grande per fare la memoria dell'ARM. Io non credo, sì, probabile sì. Molto probabile. Poi abbiamo, sempre andando avanti, l'XMOS dell'USB. Eccolo. E poi, sempre in ambito di chip, abbiamo le SS. Eccolo qui. Nel suo classico layout quadrato. Questo è un layout del chip raccomandato dalla ESS, quindi chi fabbrica prodotti DAC con il chip ESS deve per forza rispettare questo tipo di layout circuitale con i condensatori messi in quel modo per evitare disturbi. Questo invece è il controllo di volume e selettore degli ingressi a 4 canali della JRC, Japan Radio Company, mi pare, qualcosa del genere, che abbiamo già incontrato, non mi ricordo dove, ma insomma... L'Atoll c'aveva questo. L'Atoll, bravo. E poi qua vediamo i semiconduttori di uscita dello stadio cuffia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 e 4. Okay. Quelli che stanno accanto, bianchi, sono i relè che probabilmente vengono poi comandati dal JRC che dicevamo prima. Esatto. E invece il quadratino giallo, il cubettino giallo? Questo sta sull'ottico ed è un traslatore ottico elettrico. Okay. Poi ci sono vari circuiti di stabilizzazione dell'alimentazione, ne vediamo uno qua, un altro qui, eccolo laggiù, più grande, questo sicuramente fa da solo la parte digitale. E qui, a proposito di stabilizzazione e rettifica, abbiamo questi due grossi condensatori elettrolitici che per certo fanno tutta la parte
di bassa frequenza. Qui invece abbiamo i relè, i 4 relè, perché le uscite sono sbilanciate e bilanciate, quindi i 4 relè che servono per fare il muting dell'uscita quando c'è un cambio di risoluzione, che se non ci fossero ci sarebbe il TOC. Bravo, il classico TOC molto molto fastidioso. Questo ti piace tanto perché è il modulo Bluetooth, Modulo Bluetooth, di cui esatto, sei con tanto innamorato. apposito distanziale Esatto. e apposita antennina che esce fuori. Esattamente, con il ledino che poi fa capo a questo, perché qui questo è il pannello posteriore e questo cappuccetto e fa capo a questo LED e si vede il LED che blinka dentro. Sì. Per l'accoppiamento Bluetooth. Blinka se non è accoppiato e continua se è accoppiato. Riguardo il contenitore, è molto bello il frontale in alluminio, Sì. con manopola in alluminio. Molto bella la zigrinatura della manopola. Sì. L'encoder pure ha un suo automatismo che fa gli scatti, che non sono gli scatti dell'encoder, ma sono degli scatti meccanici fatti apposta. Ok. E poi c'è questo che è il contenitore, che è Questo è proprio un estruso, Sì. estruso d'alluminio, pure semplice, molto ben lavorato lateralmente con questo dissipatore di calore che è questo che vediamo qui. Questo è molto ben lavorato, che poi corrisponde con questa parte. con questa alettatura che sta qui. Riguardo solo gli ingressi uscite, facciamoli vedere qua. Quindi XLR, out RCA, in RCA e ingressi coassiale ottico, USB, USB-B, il Bluetooth l'abbiamo già detto, e questa porta service che serve esclusivamente per le software update e per la eventuale riparazione del processore, e ingresso 220. Ok, quindi 230, scusate. Va bene, allora andiamo all'ascolto? Andiamo all'ascolto senz'altro. Bel prodotto, ciao, a tra poco. Ciao. Quanto ti è piaciuto che non hai filtri selezionabili? Non ce l'ha. Ah, beh, sì. Hanno scelto loro. E si sono presi la responsabilità di effettuare una scelta, cosa che secondo me è sacrosanta in questi casi. Va bene, apparecchietto interessante. Apparecchietto interessante che cavalca questo nuovo mercato, se vogliamo, che è un mercato che probabilmente fa arricciare il naso o aggrottare la fronte agli audiofili duri e puri che vogliono il pezzo di DAC, che vogliono l'amplificatore, però va un po' verso la direzione non solo di chi ha cuffie e ha bisogno di un'amplificazione per cuffie molto energetica, ma anche chi ha bisogno semplicemente di un DAC, perché 1.400 euro street price, anche non considerando la funzione di amplificazione per cuffie, mi sembra che abbiamo sentito, scusate, basso, che abbiamo sentito delle eccellenti prestazioni, con una costruzione di tutto rispetto. Di tutto rispetto sicuramente. Allora, io quello che trovo come riflessione di carattere generale prima di addentrarmi nelle considerazioni relative al suono è che di questo mercato di questi piccoli oggetti faccio un po' fatica a riconoscere dei filoni precostituiti. Mi spiego. Noi veniamo da un'epoca, insomma, che è durata decenni, in cui c'era l'amplificatore integrato, pre e finale, c'era la sorgente, era tutto molto definito e caratterizzato. Sì. Del resto, delle pubblicazioni che erano molto in voga ai nostri tempi, che erano gli annuari, avevano una tassonomia molto chiara. Amplificatori integrati, amplificatori separati, finali di potenza preamplificatori, giradischi, insomma, rispecchiavano questo tipo di impostazione. Arrivati al giorno d'oggi, sicuramente per via del digitale, questo tipo di distinzione si è completamente perso, è sfaldato, è come se i contorni fossero meno definiti e un po' più frastagliati, e quindi per tornare a questo piccolo router che stiamo ascoltando, io almeno ho la necessità di rimettere a fuoco ogni volta che cosa è, che cosa sa fare. È un preamplificatore?
Sì, è un preamplificatore, anche un buon preamplificatore. È un amplificatore per cuffie? Sì, è un eccellente amplificatore per cuffie. È un DAC? Sì, è un eccellente DAC. Ha anche lo streaming Bluetooth, ma insomma quello sembra una ciliegina sulla torta messa proprio lì per far contento il più ampio pubblico possibile. Il mercato. Il diciamo. mercato. Ora, qual è la funzione dominante di questo oggetto? Forse non c'è. Penso che questa sia la Esatto. risposta più ovvia. più sì. ovvia, no? Perché forse pensate soltanto al fatto, è un preamplificatore? Beh, allora se fosse un preamplificatore uno si immaginerebbe che a catalogo nella stessa linea prodotto ci dovrebbe essere un finale di potenza che invece non c'è perché c'è un amplificatore integrato. Allora uno dice, vabbè, ma è contraddittorio perché tu mi hai dato questo DAC con il controllo del volume, che facciamo? Ci sono due controlli del volume. Però ecco, forse la faccenda è che nel mondo attuale le suddivisioni così rigide che avevamo un tempo non ci sono più e quindi uno si accetta questo tipo di cose. Per quanto riguarda questo apparecchio qui, mi viene da pensare che probabilmente sconterà sul mercato l'assenza di una piattaforma di streaming a bordo, perché i concorrenti, e io sto pensando in questo caso più a livello visivo che a livello proprio di specifiche tecniche, sto pensando ai WIM, a qualche SMSL, sono apparecchi che magari hanno la connettività Wi-Fi o Ethernet e Certo. quindi hai un tutt'uno, tutto assieme, mentre invece nel caso specifico della nostra prova hai necessità comunque di un trasporto del segnale. Noi stiamo utilizzando un PC e potresti utilizzare una meccanica di lettura compact disc o quello che sia. Quindi sicuramente questa non è una macchina che lavora in autonomia. No, ha comunque bisogno di una un sorgente, compagno, diciamo. Poi non fai il pari con le dimensioni che sono delle dimensioni piccole, quindi poi ci devi mettere uno streamer, ci devi mettere un è forse probabilmente anche pensato per essere un desktop, un amplificatore desktop, no? Perché se è per cuffia tu lo metti vicino alla cuffia, colleghi la cuffia e poi regoli il volume. Ma attenzione, perché come abbiamo rilevato per lo Yamaha è anche un eccellente DAC con il controllo del volume, quindi chi pensa di volere anche un solo DAC col 9038 Pro in questa configurazione lo consideri, perché potrebbe essere un'eccellente soluzione, anche forse soprattutto abbinato a delle casse amplificate che abbiamo visto fanno sempre più parte del mercato. Certo. Perché quante volte ci stanno capitando casse amplificate? Tante volte. Tante volte. Il fatto è che poi talvolta, anzi molto spesso, la cassa amplificata ha anche la sorgente a bordo. Sto pensando alle KEF, LS60. È vero. Quindi, vabbè, era una riflessione la mia Più di mercato. Sì, ecco, esatto. Ma andiamo al suono. Questo quasi non ci riconosco il suono dell'SS del 9038, è un suono morbido, dettagliato, quasi romantico. Sì, Ecco, questo è vero. Quasi romantico, che ti accarezza, che ti comprende, che ti rilassa, veramente un suono che forse non mi sarei aspettato, complice probabilmente il fatto che magari non hai la possibilità di scegliere il filtro e di impazzire tra quello un po' più spigoloso, quello un po' più morbido. È quello che ha scelto la Rotel. Tu cosa pensi, Giulio? Allora, io trovo che sia complessivamente una ottima prestazione di un DAC che sta su una fascia di prezzo che è di 1.500-1.400, sì. Quindi non stiamo parlando di un entry level DAC, stiamo parlando di un DAC insomma già con delle pretese di essere un DAC insomma di un certo livello. Però ancora una volta torno un po' sul mio discorso iniziale, io credo che sarebbe ingeneroso trattarlo soltanto dal lato del DAC, perché poi
anche qui, andando a consultare l'elenco delle prove che abbiamo svolto nel corso degli anni, di DAC a 1.500 euro, qualcuno ne abbiamo fatto, e magari il DAC, solo DAC da 1.500 è più performante di questo qua. Perché? Perché banalmente, anziché dover fare diverse funzioni, ce n'è soltanto una da fare e quindi hai più risorse da mettere su quella. E io, nonostante l'ho detto 1 miliardo di volte, non sono un appassionato di cuffie, non sono un utilizzatore di cuffie, però io credo che invece il razionale di questo prodotto sia proprio quello dell'amplificatore per cuffie. Beh, come amplificatore per cuffie è una bestia, in grado praticamente di sì, pilotare qualsiasi cosa, insomma, anche i sassi, ecco. sì, ecco, no, da questo punto di vista, e mi pare che quel mestiere lì lo sa fare molto bene. Il mio non è un giudizio autorevole, me lo dico da solo, Vabbè. in questo caso lascio un po' più a te la parola, però ecco, io credo che per fare una fotografia precisa di questo prodotto, io credo che è più giusto metterlo nel novero degli amplificatori per cuffia, anche perché così facendo si va configurando un impianto che è costituito fondamentalmente da un PC audio o da uno streamer con uscita USB, che potrebbe essere il Volumio Rivo Plus o chi per lui, insomma qualcosa che fa quel mestiere, ma in quell'ambito si possono anche ottenere delle soluzioni molto spinte, come ad esempio i 2 PC audio autocostruiti che noi qui abbiamo, sui quali gira un sistema operativo molto strutturato con tanto, diciamo, software intelligente messo a bordo, e quindi un microimpianto costituito dalla sorgente digitale e da questo piccolo ampli-cuffia autonomo con il suo volume e una bella cuffia. Io mi immagino che sia un bel godimento per un appassionato di cuffie che, tutto sommato, con un dispendio di risorse non esorbitante, 1.500 per l'amplificatore cuffie, per l'eccellente DAC che sta dentro, trova un bel riscontro. Tra l'altro questo è tranquillamente adatto a cuffie anche da 2.500, 3.000, 3.500 euro, insomma è un amplificatore per cuffia veramente performante, sì. quasi probabilmente ci si potrebbe mettere una coppia di casse ad altissima efficienza, le pilota, non le pilota benissimo ma le pilota, quindi siamo a un livello di eccellenza dal punto di vista del pilotaggio davvero ragguardevole. Però ecco, io credo che forse il razionale del prodotto sia proprio di riprendere concettualmente quello che c'è scritto sulla scatola, cioè headphone amplifier, esatto, e declinarlo dicendo che è in grado, sa fare anche altre cose, ma che la sua essenza, il suo razionale è proprio quello di amplificatore per cuffia. Esatto. Allora abbiamo detto tutto, Giulia, mi sembra, no? Io credo di sì. L'ultima segnalazione, lo ripeto, e sapete che per me sono degli aspetti importanti, per qualcuno non lo sono affatto, ma è veramente molto bello, cioè trasmette quella che si chiama qualità percepita, cioè trasmette un senso di costruzione molto ben fatta, di estetica molto curata, di realizzazione molto curata, che per i 1.500 euro, insomma, secondo me dà una grande soddisfazione. Benissimo, allora subscribe, campanella, seguiteci sul sito, fateci pubblicità, noi vi salutiamo.